Prosegue in cremeria letteraria lucera la rassegna estiva in Riva al Duomo. In Piazza Duomo si è vissuta una serata di musica dal tema sinonimi di donna, omaggio musicale all'universo femminile italiano. Donna è malinconia, donna è fascino, donna è amarezza, donna è coraggio, donna è sacrificio, donna è felicità, donna è mistero, donna è infinite sfumature. Ed è stato infatti un omaggio musicale intimo, confidenziale, autentico all'universo femminile italiano, costellato di voci roche, suadenti, garbate, afflitte, educate, vitali e emozionanti, per rivisitare in modo originale e personalizzato alcune perle delle più grandi artiste del nostro paese. A esibirsi Clorinda Panaro con la sua splendida voce, accompagnata dalla versatilità di Pietro Verna e la sua chitarra già ben noti al pubblico di cremeria letteraria.